Amici, come direbbe il nostro carissimo amico, bravissima persona Luca Della Rossa, nel mio caso amici di Seventh Wild, ci siamo un attimo fermati per la pausa pranzo. Fantastico spuntino, sfilatino, mortadella, provolone piccante. Giornata custom promossissima, moto fantastiche. Abbiamo anche lì il nostro amico Armando Scala, detto Commander Adventure. Adesso Commander Custom. Commander Custom. Da Commander Adventure a Commander Custom è stato un attimo. Commander Custom. È bello, però suona bene. A dopo.